Che ora sapete, sto qui non ti avvia stella, è l'ora di giocare. E l'ora impara. Perché è l'ora di? Già bientôt. Allez, giochiamo insieme. Buonasera, saluti a tutti, felici di ritrovare qua di là insieme, non taglia Stelai, Sabiantoni. Due squadre, sono voltati quelli di squadra I Dragulini, è un piacere di rivedere dunque André, Francis e Francis, salute, come andiamo? Andiamo bene, e poi? Se me la ricordo bene, siete specialisti di Johnny Hallyday, eh? Mondase, conosciuti bello. Di sicuro, di sicuro. Due parole, Francis, non I Dragulini. I Dragulini è una squadra di commedianti, ma di buoni. Ecco, sicuro. Come tutti questi Dragulini andiamo a giocare in tutti i luoghi, in tutti i paesi. E Marsiglia. E anche in Marsiglia andiamo a giocare. È vero. Sicuro. Un tournée internazionale. Esattamente. Siete i tercani di commedia, chi? Ci aspettano in Giappone, ma non mica così. Bon, è un piacere di ritrovare per giocare ai Sapiantoni ti la giocare contro i sportivi stasera. Le club d'Arviron, Calisté, Pouletti Chacamana, Pascal, Grégory, Pierre-Ange. Perché un ci amici che hanno qui in corso che si può fare di noi l'Aviron, Pierre-Ange. Si può fare l'Aviron, o meglio si può remare. O si può giocare, e meglio dirla così. Allora, se mi guidi per rappresentare un associo sportivo che si chiama Calisté Aviron, voilà. Dunque, l'allenamento si basano o sabato o a domenica, a mani, la mattina, quando il mare la permette. Quando il mare permette, perché soprattutto in inverno non è mica sempre facile. Volevo che ti una piccola domanda a fare, se voi potete puntare la camera davanti a un nostro presidente che è qui davanti a me, Arnaud Carolagi, perché ci ha mandato i galeriani per fare scene. Ma bon. Come ha detto? Allez-y vous. Così potete vedere, e di qui. Qui che tutti i capelli. Bon, è un piacere di ricevere dunque la squadra del club d'Aviron Calisté. Bon, e io Aviron mai, hein? Mais il posso dire que je rame tous les soirs. Hein. J'ai un entraînement de folie. Manca sai che ti ha messo Sabiantoni a me. Patrizia Gadacega, salute. Buonasera. Uremo l'Aviron, ma è peccato che noi non abbiamo mica fiume che ci permette di fare un fiume come un altro, e allora siamo sempre a aspettare che il mare sia calmo per poter praticare su sport, no? Ci sono parecchi laghi, dunque. Andate non ai laghi. Andate non ai laghi. Qui ci ha domandato il presidente. In due andate? In Toda, prima. D'accordo. Non si va più. Peccato. Bon, siamo pronti. Allora giochiamo a raffica. Giochiamo a raffica ci vuole rispondere il più presto possibile. Mettete mani non tu fondo, date a rispondete bene, così pigliate 20 punti. O rispondete mica e pigliate in onda. È semplice, eh? Sì. Prima domanda, ascoltate bene. Cerchiamo un nome di questa famosa cappella romana che ha avuto uso pinnaggio dipinto da Michelangelo. Tocca poi la via. La Chapelle Sixtina. La Chapelle Sixtina, Cappella Sistina. Risposta 1. La Cappella Sistina è stata pittorita tra fine il gelo è stato pittorito tra 1508 e 1512 e mette in scena a Genesi e più particolarmente sa nascita da Adamo, di Dio così. È una meraviglia. Beh, è capita chi se oggi un dì è stata a capo un suo, un bello tempo. Ecco, continuiamo. A Nanto a chi comune si trova urinaggio di Tizza. Tocca a noi, Dragulini.
Sartè. Sartè, in Sartè, risposta 1. Sartè chi dia gumuna più stesa di Corsica e chi dia una di gumuna più stesa di Francia quantunque. Un'altra. In della cucina asiatica, chi nome ha a salsa fatta di pesce? Nokmam. Come? Nokmam. Perché io l'asiatico, uomo. Nokman. Nokman. Risposta buona. Continuiamo. Quali sono le prime parole di una canzone? La boudeuse. Tocca a voi. Quel changement, pourquoi bouder sans cesse? On vérifie. Verifichiamo. Allez, ascoltiamo. Non lo savez, ça. Et il capable. Ce la canta appena sevida, no? Dopo come va? Quel changement pourquoi vous sans cesse? Ma in cantando come useria? Ce ne sont plus les amours d'autrefois. Lì, se tu li lasci va. Assistenza non tutta. Risposta buona. Oui. Tu me tournes la tête en même temps que tes grands yeux. T'es joli, grand yeux. Prova a girare un capo senza luci. Allez, provate. Continuiamo. Chi città greca ha dato uso nome a una corsa a piedi? Dei sportivi. Marathon. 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 Ah, oui, c'est ça, oui. Capita, marathon. Marathon, perché chi dice un nome di agita, ma di un nome di battaglia in marathon in 490 non sa Cristo, che vede la battaglia dunque dei Greci contro i Persi e è mandato questo giovane Filippides a prevenire Atene a domandare rinforzi e fare 42 chilometri a corsa ed è qui che è nata la corsa in un marathon. Noi abbiamo avvitura sempre. On fa 42 km, abbiamo avvitura. E me è molto... Quando è giunto è cascato secco. È cascato secco. S'entraîner pas assez. Voilà, on l'a jamais dit assez. Bon, però in tutti i casi, in una prova di velocità sono i sportivi che sono in testa. Per Raffica, ottate 20 punti contro che 80 punti siete in testa. Normale, sono sportivi, però, ma una giocata varia via. A varia via, una domanda, 3 possibilità di rispondere, vi faccio una domanda, a Patrizia vi faccio 3 proposte e ora cominciamo a giocare con i dragolini. Prima domanda, in un film Les Exilés, come on dit chez moi, che è uscito in 2015, quale che interpretava il ruolo di Pasquale Paoli? Tra Jean-Claude Acquaviva, Jean-Philippe Ricci o Paul Garat. Allora, Pasquale Paoli dans Les Exilés, era giocato da Jean-Claude Acquaviva, Jean-Philippe Ricci, Paul Garat. Paul Barazzi, che dipende. Qua? No, un po' là. L'hai visto? Acquaviva. Allora, Acquaviva. Allora, quando qualche sia porta un nome di un gran realizzatore, Francisco Polaccio, a dire, Cito. Sbagliassi, non ta un film, cioè a farla quantunque. Film No. corso. Jean-Philippe Ricci, dirà Pasquale Paoli. C'est ce que je voulais dire. fallait insister. Acquaviva, insister. ma Acquaviva, Jean-Claude giocava a Berta i Diaginto Paoli e Paul Garat non giocava in un film, ma non so più che ruolo aveva esattamente. Tocca a noi. In che città si svolgerà la prossima mostra universale di 2020? Allora, la mostra sarà in Milano, in Dubai o in Sao Paulo. L'Expo universelle 2020. Dubaï, il reflète tout sur nous. Oui, c'est pour ça que je l'ai dit. Mais... Dubaï, je pense. Il reflète tout. C'est Dubaï.
Siamo obbligati a dare una risposta. Si può mica pigliare un joker o qualcosa? Si può mica telefonare qualche sia. No? L'aiuto. Ou alors, Non ci mica aiuto, Qui sono peccati. ou alors mandate un message à Jean-Pierre Foucault. Allez, andate a giocare con Nello, allez. Allez, rispondite. Allez, una risposta. Eh ben, allez. Dimo Dubai, ma Dubai. Beh, all'azzardo. Parti Dubai e Gregori? C'è tutto. No, no, mica, che hai detto, va di un teso. Si pigliano Il rafle tout. Il rafle tout. piano Eh ben, hai ragione. Et c'est vous qui les raflez, les 20 points. Risposta una. Allez, a noi. Chi eroe mitologico greco ha costruito il famoso labirinto di un minotauro tra Tra Dédale, Ulisse o Icar. Nedal. senza rivlette, Dedal. Risposta una. Dédale aveva costruito un labirinto per metterci un minodoro, che aveva un capo di d'oro, un corpo di persona, e questo minodoro era assai pericoloso perché si sciaccava a giocare dalla mangiare giù a notte e giù a notte. Dunque l'avevano messo qui perché lo si perde appena in questo labirinto. L'ultima domanda di Savaria, appena di storia. In un 1779, per affrancarsi di rivolte in Corsica, il re Luigi XVI faceva un regalo a Corsica. Ma qual è? Tra Allora, Dra costruisce a Piazza Sant'Unicola, compra stiavi corsi in Africa o cancella e dasse a Nanta e Castagne. Troisième. C'est pas la place Nicolas. Costruisce a Piazza Sant'Unicola, compra stiavi corsi in Africa, cancella e dasse a Nanta e Castagne. Qual è che vuoi rispondere? Dire une bêtise. L'ultime. Schiavi, mais j'ai peur de dire une L'ultime. bêtise. Allora, chi mi dite? Una risposta per piacere. Gli schiavi. Risposta una. Perché Luigi XVI all'epoca aveva paura che a Corsica si liesse con l'Inghilterra, con la quale la Francia era in guerra. Dunque egli va su Rialo ad andare a comprare stiavi in Africa del Nord, in Algeria particolarmente, e in Tunisia, e rientrano così una sessantina di stiavi in Corsica all'epoca. Allora, 20 punti comunque, eh? Sono appena in testa, un 140 punti. Continuiamo e giochiamo a trappola. E normalmente, ancora a trappola, potete ripigliare appena dei punti. Bon, 20 punti se li si sbagliano. Ma se rispondono bene, ripigliano i 40 punti comunque. Ma non è mica semplice, comunque. Storia sempre. Sotto la presidenza di Theodore Roosevelt in 1908, chi corso ha inventato l'FBI? Ouais. È un corso che l'ha creato, Un corso che ha creato questa porcaria qui. Ouais, è Pas vero. le descendant de Napoléon. Sarà stato forse un nipotino di Napoleone. Qual è su? Ah, uguale, allora risponde qual è. Petit neveu de Napoléon, non? Petit neveu de Napoléon. Allora, Un uso nome, Ci vuole uso nome. non siamo mica sapientosi, sapete? Dire un corso. Era un corso, questo è sicura, abbastanza maggiore sicuramente. T'hai a metà della risposta. Oh. Ma non basterà mica. Un nipotino di Raello, Charles Joseph Bonaparte. Charles Joseph. Gregori, l'ha vinta te l'hai già subito, vinta. deve essere qualche sia di famiglia di Napoleone, è bravo Gregori. E il nipotino, e hanno creato il BOI, era il Bureau of Investigation, che è diventato dopo il FBI. Allez, vi siete presi 20 punti così. Tocca a noi. Allez, parliamo di sport. Storia. Sport, l'aviron.
L'aviron. Questi 40 Oh, punti. c'est pas dietro a me. Conoscete l'aviron, ben intesa. Comment Environ. Juste un point. Oh, je prends. Bravo, ça s'applaudit, ça. Hein. Ça s'applaudit. Moi, ce n'est l'Aveyron. Allora, quante medaglie sono state vinte dai francesi in remo, dunque, ai Giochi Olimpici di Rio nel 2016? Non c'ero mica. En aviron, au JO, ils ont pris combien de médailles d'or? Combien de médailles? 8 medaglie. Environ ou exactement? Quanto medaglie? Esattamente. 3. Allez, 1, 2 e 3. C'est ta réponse. Come ti vedi? T'hai risposto tu. C'est pas beaucoup, 3. C'est pas midi, t'es donc alors? 3. Allez. Tu dis 3. Et Bon, il vous dit seriez 2. arrêté à 2, vous aviez bon. Voilà. Oui, mais Moi, j'ai pas répondu, hein. Alors donc, ça fait que 2. E Moi, non j'ai può rien dire. dit. Oh. Chi medaglie? Or o argento? Une en or, une en argent, c'est ça? En 2016, hein. Il est Deux bien. catégories masculines. Ce sont les hommes qui ont gagné. J'ai même l'info. Le 2 de couple poids léger et le 4 sans barreur poids léger. Ma c'ero mica. Voilà, c'est de la précision. Bon, conto che 40, c'était les poids légers, oui. 40 punti. 40 punti. E sempre in testa 160 punti. Ma giochiamo a un sciapacapo. E anche un sciapacapo, proprio là, vi potete pigliare un po' di punti quantunque, 4 indizi, una personalità, qualche sia riconosciuta. A un primo indizio un'idea, picchiate non tu funzo, fate una proposta e potete pigliare 60 punti. Primo indizio per ridurre sa personalità, anche Patrizia. Parlando di me, dici sempre, dici sempre, ha cantato prima di parlare, non ha mica scelto, e così. Pietro Gelfucci, je sais pas. C'est un chanteur. Per rien. Non, per rien. Dici Pietro Gelfucci. Pietro Gelfucci. Pietro Gelfucci, no, non cerchiamo mica Pietro Gelfucci stasera. Un altro indizio per 50 punti allora. Un mio mestiere l'abbiamo imparato con i più forti. I più forti. I più forti. E prima in Corsica, con Paolo Boletti, e nel 1992 Jacques Higelin mi ha fatto quella nota scena di U Grand Rex. C'est Pietro Gelfucci. Chi? Natale Luciani. Natale Luciani. Non cerchiamo mica Natale Luciani. Mica cantato con Higelin. Voilà, d'altronde non ha mai Nota scena di U Grand cantato. Rex. Adiuvato sbatula a alto a bandera e sente a lingua gorsa in un mondo usano. In l'88 printemps de Bourges, in un 90 scala in Milano, 95 o Giappone, so avere ad ogni isolana. E chi li viaggia fa sente a Zoogge e Bulivunie. Dunque, dopo l'indizio qui, mi dite, Don Isolano. vi arrange? Jean-François Bernardi. Un uomo o una donna? So avere a donna Ascoltate. isolana. Donna isolana. Sarà una donna, no? Sono mica vostra amica forse Patrizia Poli, no? Ah, no. No. E aspettate la fine degli indizi, così sapete tutto. Beh, l'ultimo indizio, per 30 punti. Forse li ritrovava. Ho sempre spartito la mia passione di un canto quiente. Oggi non ci so più, Jacques, ma a me oggi ribomba sempre. Ah oui. Jacques Michaeli. Jacques Michaeli. Jacques Michaeli. Risposta buona. J'adorais Jacques Michaeli. Ecco, brava, Jackie Michaeli di sicuro. Assai commovente, a me mi vengono anche le lacrime quando la sento perché io una voce tremenda. Scusatemi. E partout. Oggi sterrando i nostri gori, Jackie, una donna isolana, e tutti i sensi udermine che ha portato sa bulivonia di noi, con i suoi elevi, ha tramandato su canto sino all'ultimo da agosto era un convento di Gurbara a fa scuola, i suoi studenti a imparare a cantare, è sparita qualche mese dopo. Allez, Jackie, sufficienti. Allez, i nostri dragulini hanno 50 punti contunque, ma i nostri sapientoni, le club d'Aviron Caliste Braille. Allez, rigali a tutto il mondo.
I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di azogas a quelle creazioni profumate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica, quei prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Allez, all'infuria, voglio ringraziare il pubblico di stasera e due belle squadre messe bientôt a me. Patrizia, Galacega. Buonasera a tutti. Basterà per stasera la nostra ondata di informazioni, ci ritroveremo da qui a poco, allora ciao. Allez. Vedete là.